E noi stiamo per gettare la famigerata buccia di banana. Te la senti? Guarda che i caprioli noi la andata. E adesso? Addovinato l'ambiente per sempre. Io ce l'ho la banana, ce l'ho, eh! Io ce l'ho la banana, ce l'ho, eh! Io ce l'ho la banana, ce l'ho, eh! Quasi quasi cado in piedi, vado a casa di Marie! Banane, lampone, chi c'era con te? Chi c'era, chi c'era stasera? E' l'unico frutto dell'amor, è la banana, è la banana, è l'unico frutto dell'amor, è la banana del mio amor. BABABABANANA BABABANANA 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 Tocca ni lo potato, li cani, maroma, ni canotti, ca! BABABANANA BABANANA BABANANA Da manna banana noi veniamo, i quattro amici migliori stino e siamo, Noida ma-na-ba-na-na Ma-na-ba-na-na-na Ma-na-ba-na-na noi veniamo Noida ma-na-na-ba-na-na